François, senza le sue coccinelle, adesso ci spiega anche perché. Perché è qui? Perché è stato, è tornato da recente da Torino, dove è stato ospite nel senso che ha partecipato alla manifestazione San Scemo 92, che è una manifestazione che fa un po' la parodia a Sanremo, però effettivamente ha avuto un'enorme pubblicità, un enorme successo, e anche di pubblico. Ho saputo che al Pala Cavolfiori, sì, il Pala Cavolfiori, ecco, il connubio del divertimento era proprio anche in questo, c'erano più di 6.500 persone. Sì, sì, e che entravano armati di cassette di cavolfiori. Già predisposti. Predisposti, sì, bene, sicuramente. Parlaci di questa esperienza, comunque, che è sicuramente positiva. Sì, sicuramente positiva, praticamente cioè, il Festival di San Scemo sono stato consacrato. il fatto comunque di partecipare a San Scemo non vuol dire che bisogna essere proprio delle persone incompetenti musicalmente, anzi, tutt'altro, è una parodia alla canzone demenziale che in quest'ultimo periodo sta andando di moda quantomeno in Italia. Sì, no, ma sicuramente, ma San Scemo è una passerella divertentissima. Non vogliamo conoscere il tuo piazzamento, però so che la critica ti ha accolto più che positivamente. Sì, è andata bene. E basta. Sì. No. La canzone, Francesco è straordinario per questa. La canzone, sì, che hai presentato è una canzone nuova del vostro repertorio. Sì, una canzone nuova del nostro repertorio, che appartiene sempre a Ghigo, quello che fece Coccinella, il brano, il primo singolo, l'unico singolo di François Coccinella. Questa canzone che adesso ascoltiamo sarà inserita nella compilation di San Scemo. Nella compilation di San Scemo 92. Se volete potete anche acquistare il disco. Uno sì, ma quando uscirà? Quando uscirà. Caso, sì. La canzone si intitola Banana? La canzone si chiama Banana, frutto di moda. Ecco, questa è una parodia a che cosa? Una parodia così, in generale. Sulla società politica di oggi. Che è un po' disastrata. Perfetto, con noi François e le coccinelle, senza le coccinelle in questo caso. Beh, ma sono io per cui. Infatti, Banana.